Buonasera da Sicilia 24, i titoli. A Catania tenta una rapina in una tabaccheria di via Leucatia e ferisce 3 clienti con il calcio di una pistola. Incidente stradale mortale a Gela, perdono la vita il presidente di Confindustria di Caltanissetta e un operaio. Riuniamoci e facciamogli guerra. A Catania non tollera i frequenti sequestri di cavalli e stalle abusive e invita attraverso i social alla rivolta. Denunciato. Scicli, svolta nelle indagini. Giuseppe Ottaviano è stato massacrato e ucciso. La conferma arriva dall'autopsia. Il 40enne, trovato senza vita nella sua casa, aveva costole e scatola cranica fratturate. No al Ponte delle Menzogne, dalla Sicilia sino a Villa San Giovanni per protestare contro la realizzazione dell'infrastruttura. Poveri in aumento a Catania, a rivolgersi alla Caritas, soprattutto uomini tra i 25 e i 54 anni. Bentrovati, rapina violenta a Catania, un uomo ha tentato di rubare in una tabaccheria e ha ferito 3 clienti prima di darsi alla fuga in direzione del castello di Leucatia. Il malvivente potrebbe avere le ore contate. Tonino De Mana. Ha assaltato una tabaccheria puntando dritto verso la cassa, ma non riuscendo nell'intento criminoso ha colpito freneticamente tutto e tutti, ferendo 3 persone prima di darsi alla precipitosa fuga. È successo intorno alle 13 in via Leucatia, nel quartiere catanese di Canalicchio, quando un malvivente armato di pistola, presumibilmente giocattolo, ha fatto irruzione nella rivendita di tabacchi che in quel momento era piena di clienti. In un batter d'occhio si è avvicinato al titolare e dopo aver farfugliato qualcosa ha iniziato ad inveire contro chi si trovasse a tiro. A farne le spese sono stati 3 uomini, tutti feriti alla testa e al volto con il calcio della pistola. Sul posto sono arrivate 2 ambulanze che hanno prestato i primi soccorsi alle vittime, in particolare ad un anziano ferito alla testa e ad una mano addirittura morsa dal rapinatore. Sulla vicenda indagano i carabinieri che hanno sentito alcuni testimoni, acquisendo anche le immagini dei sistemi di videosorveglianza della zona. Il rapinatore solitario, che ha agito a volto scoperto, potrebbe avere le ore contate. E di 2 vittime il bilancio di un incidente stradale avvenuto questa mattina nella zona industriale di Gela. In uno scontro frontale hanno perso la vita Domenico Lorefic, 61 anni, presidente di Sicci Industria Caltanissetta, e Kevin Provenzano, 22 anni, operaio di una società metalmeccanica di Gela, la Ergo. Il ragazzo aveva appena finito il turno di lavoro e stava rientrando a casa. E incidente stradale autonomo stamattina sull'autostrada 18 all'altezza di Mascali. Una Citroen con a bordo una coppia di 20enni di Biancavilla ha perso il controllo, ha sfondato il guardrail ed è precipitata in prossimità di un cavalcavia. Il conducente è rimasto gravemente ferita ed è stato portato in elisoccorso al Cannizzaro di Catania, dove è arrivato in codice rosso. La ragazza ha riportato ferite meno gravi. Riuniamoci e facciamo guerra allo Stato. Sfogo social di un influencer catanese che contestava i recenti sequestri di cavalli e stalle. L'uomo è stato denunciato per istigazione a delinquere. Tonino De Mana. Riuniamoci e facciamogli guerra in una piazza, in qualsiasi altro posto, perché altrimenti questi ci salgono addosso. Cosa ci possono fare? Ci arrestano, tanto poi ci rimettono in libertà. Ci denunciano, cosa ci possono levare? Ci arrestano, ci daranno da mangiare. Se vi fate vedere che siete deboli, loro prendono potere. Guerra volete e guerra facciamo. È il delirante post sui social di un 60enne di Catania che commentava così gli ultimi sequestri di cavalli e di stalle compiuti a Picanello e nel villaggio d'Usmet. L'uomo, che incitava i suoi 15.000 followers, è stato denunciato per istigazione a delinquere. I filmati pubblicati dal presunto influencer erano stati visualizzati da più di 40.000 persone. Lo hanno accertato i carabinieri di Catania grazie ad un monitoraggio effettuato con sofisticati sistemi informatici. Nel febbraio scorso i militari dell'Arma avevano denunciato, sempre a Catania, 3 persone per detenzione di animali in condizioni incompatibili con la loro natura, sequestrando 6 cavalli. È arrivata la svolta nelle indagini su Scicli. Il Giuseppe Ottaviano è stato massacrato e ucciso. La conferma arriva dall'autopsia. Sono stati trovati dei traumi molto gravi. C'erano delle fratture alle costole e anche al cranio. Veronica Barbarino.
2 ferite al capo, la frattura del setto nasale, la rottura di 4 costole e una frattura della scatola cranica. È l'esito ufficiale dell'esame autoptico sul corpo di Giuseppe Ottaviano, che non lascia dubbio. Si tratta di omicidio per il quarantenne, il cui corpo senza vita è stato trovato nella sua abitazione domenica 12 maggio scorso in via Manenti a Scicli. Da capire solo se chi ha agito lo ha fatto fuori dall'abitazione di famiglia o se ha sferrato i propri colpi, poi risultati mortali, fuori casa, sulla pubblica via. Si scava sulle amicizie del giovane avvocato e si lavora per ricostruire le ultime ore della vittima. Le riprese dei sistemi di videosorveglianza della zona vengono viste e riviste. Ottaviano avrebbe parcheggiato la sua Audi Q3 sabato notte e non sarebbe più uscito. Domenica sera la scoperta del cadavere. Si ripone tanta attesa sulle risultanze dei rilievi eseguiti dai carabinieri del RIS di Messina, che stanno ricostruendo l'esatta dinamica di quanto accaduto nell'abitazione del centro storico, quante persone si trovavano con l'uomo al momento della morte e a chi appartengono tutte le tracce biologiche trovate nella casa. Al mattino avrebbe visto la figlia nell'auto di 2 giovani, l'avrebbe fatta scendere ed avrebbe schiaffeggiato i 2, togliendo inoltre loro la vettura. La sera li avrebbe incontrati per restituire l'auto ed è stato raggiunto da 2 colpi di pistola alle gambe. Questa, secondo i carabinieri, la ricostruzione dell'agguato nei confronti di un quarantenne che a Gran Michele lo scorso settembre fu raggiunto alle gambe da 2 colpi di pistola. Per puro caso la sparatoria non coinvolse anche alcuni inermi cittadini e una bambina di pochi anni. Un coro unanime per dire no al Ponte delle Menzogne. 1 migliaio di manifestanti a Villa San Giovanni in Calabria contro il collegamento stabile sullo Stretto. Tanti manifestanti arrivati anche dalla Sicilia. Francesco Triolo. La protesta dei no ponte arriva anche sulla sponda calabrese. 1 migliaio di manifestanti questa mattina a Villa San Giovanni contro il collegamento stabile sullo Stretto, che hanno dato vita ad un corteo che ha sfilato per la città per poi concludere la sua marcia sul lungomare di Cannitello, dove è stato allestito il palco proprio nella zona in cui dovrebbe essere costruito uno dei piloni della megaopera. A Villa sono arrivati pullman provenienti da tutta la Calabria e anche dalla Sicilia. Nelle ultime settimane abbiamo letto nel rinvio della risposta alle osservazioni un arretramento dei sostenitori del ponte. Quindi questa manifestazione ha proprio il senso di dire liberiamoci del ponte. Non basta più fermare il ponte in qualche modo l'abbiamo fermato e da 20 anni lo fermiamo. Oggi va tolto dal futuro, dall'orizzonte del nostro territorio. La tutela del territorio è una tutela che non vale soltanto per il presente, ma vale per il futuro, vale nell'interesse delle future generazioni, perché se non lo preserviamo adesso, un giorno non ce l'avremo più. L'importante è essere e partecipare all'attività contro il ponte e soprattutto dare manforte ai calabresi dallo Stretto e da Messina. Dopo di oggi una azione inibitoria collettiva al Tribunale delle Imprese di Roma per far cessare questa condotta illecita di sperpero del denaro pubblico con rischio di distruzione totale di questi territori. Lo striscione che apriva la manifestazione recitava no al Ponte delle Menzogne, mentre nei tanti cartelli che hanno colorato il corteo si chiede più sanità, più trasporti, più ambiente. A Palermo si è manifestato contro un'ulteriore privatizzazione delle poste, si temono tagli al personale e agli uffici. Sentiamo Marco Gullà. I postali siciliani di CISL e UGL protestano contro la volontà del governo di privatizzare ulteriormente poste italiane. Oggi sit-in davanti alla prefettura di Palermo e poi corteo. I sindacati sono preoccupati per la cessione del 30% delle azioni da parte del Ministero dell'Economia e Finanze. Secondo i sindacati la privatizzazione avrebbe conseguenze devastanti per la Sicilia, a cominciare dalla possibile perdita di posti di lavoro. Oggi vendere il 100% del MEF da parte del governo è una truffa nei confronti dei cittadini e dei lavoratori, e le spiego pure il perché. Perché vendere il 100% delle azioni di Poste Italiane recupera il governo 3 milioni e 8. I 3 milioni e 8 Poste Italiane glieli consegna, quindi glieli rimborsa in 4 o 5 anni. Io penso che non ci sia un imprenditore oggi in tutto il mondo che vende la propria azienda recuperando i soldi dalla vendita in 5 anni. I timori sono legati anche al rischio di vedere chiudere altri sportelli e offrire meno servizi ai cittadini. E questa è la grande preoccupazione che tutti i sindacati abbiamo, ma in maniera particolare ci siamo, per quanto riguarda la Sicilia, in maniera molto forte sia
Italia, assieme alla CISL, abbiamo fatto una serie di assemblee molto partecipate dai lavoratori e dei dipendenti postali proprio contro questa eventuale situazione. Adesso una breve pausa, ci vediamo tra pochissimo. A Catania aumentano i poveri, a rivolgersi alla Caritas sono soprattutto uomini. Allarmanti, dice il direttore Don Nuccio Puglisi, i dati che oggi sono stati presentati dall'ente diocesano. Simona Mazzone. La realtà ci fornisce un aumento del 34% in più rispetto al 2019 degli interventi della Caritas sul territorio. Aumenta la povertà a Catania, a rilevarlo i numeri forniti nel report della Caritas diocesana che, con oltre 356.000 interventi nel corso del 2023, quasi 13.000 in più rispetto all'anno precedente, definisce allarmante questa crescita esponenziale che riguarda non solo i fabbisogni giornalieri, vestiti, cibo, ma anche situazioni di aiuto alla persona. Chi si rivolge ai volontari principalmente sono uomini italiani e con figli nella fascia di età compresa tra i 25 e i 54 anni. Nella stragrande maggioranza si tratta di uomini italiani che stanno in un arco anagrafico dai 25 ai 50 anni circa, e questo diventa un dato molto allarmante se si considera che questa fascia di età è quella più socialmente attiva, cioè è la fascia di età dei papà che vanno al lavoro, è la fascia di età di tutte quelle persone che possono produrre maggiore profitto sociale. L'Help Center della Caritas è un pronto soccorso sociale che quotidianamente, festivi inclusi, garantisce ascolto e interventi di supporto a persone vulnerabili per cibo, vestiario, prodotti per l'infanzia, offrendo inoltre servizi igienici e una doccia calda. In campo anche l'accoglienza per donne con minori vittime di violenza, consulenze per il disbrigo pratiche burocratiche, sostegno economico per il pagamento delle utenze, consulenza legale e psicologica e mediazione bancaria tramite il microcredito. Nel corso del 2023 la mensa dell'Help Center della stazione centrale ha effettuato circa 750 interventi alimentari al giorno, pari a oltre 270.000 l'anno. A Montevago la mostra organizzata dal quotidiano La Sicilia dal titolo Come siamo, come eravamo. La Sicilia racconta la Sicilia, con le installazioni fotografiche delle pagine del giornale dedicate al terremoto del 1968. Davide Sardo. A Montevago, nei luoghi dell'antico centro abitato devastato dal terremoto del 68, il quotidiano La Sicilia ha organizzato una mostra convegno intitolata Come eravamo e come siamo. L'iniziativa ha rievocato e alimentato la memoria di un evento drammatico e funesto nella storia del piccolo comune agrigentino della Valle del Belice. Attraverso le pagine che il quotidiano La Sicilia ha dedicato all'epoca al terremoto sono stati esposti nel dettaglio gli accadimenti di quel dicembre 68, coinvolgendo soprattutto i giovani nei riflessi culturali, sociali ed economici del periodo. Dalle nostre pagine in bianco e nero bisogna ripartire per darsi una prospettiva che vada oltre la celebrazione del sisma del 68, il ricordo delle centinaia di vittime che ci sono state nel Belice tutto e le 104 che ci sono state qui a Montevago. Siamo ben felici di relazionarci col territorio, perché il territorio vive col giornale ogni giorno. Noi lo facciamo da 79 anni, dal 1945, e continueremo a farlo. L'evento è stato impreziosito dall'esibizione degli allievi del Conservatorio Toscanini di Ribera e da una show cooking dello chef Francesco Mauceri. Adesso ancora una breve pausa, ci vediamo qui tra pochissimo. Eccoci al calcio, vittoria e passaggio del turno per il Palermo che batte la Sampdoria 2-0 e stacca il biglietto per la semifinale che giocherà contro il Venezia. A firmare il successo rosanero il difensore Diakité, autore di una doppietta. Marco Gullà.
Il Palermo vince, convince, passa il turno e adesso sogna in grande. Al Barbera contro la Sampdoria non c'è stata partita. Rosanero che vincono 2-0 con la doppietta di chi non ti aspetti, Diakité. Vittoria e passaggio alle semifinali dove il Palermo nella doppia sfida incontrerà il Venezia. Partita giusta, i ragazzi sono stati bravissimi a interpretarla nella maniera giusta, si vedeva che avevano voglia di portare a casa questo passaggio di turno e l'hanno dimostrato dal primo fino al 95esimo, chi ha giocato all'inizio e chi è entrato, sono stati veramente bravi, complimenti vanno a loro perché l'interpretazione della gara e la voglia è stata eccezionale. La squadra di Mignani ha ritrovato la vittoria casalinga dopo 3 mesi esatti, un successo che poteva anche essere più rotondo. La Sampdoria è stata annichilita da un Palermo che ha ritrovato la giusta quadratura, il giusto vigore. Brunori e Soleri in avanti con Insigne alle spalle, proprio l'ex Frosinone ha subito la palla del vantaggio ma non riesce a segnare da ottima posizione. Il Palermo aggredisce la Samp che non riesce a respirare, così dopo alcune occasioni è Diakité a firmare il gol del vantaggio. Esplode il Barbera, sold out. La formazione di Mignani non si accontenta, vuole chiuderla subito così ad inizio ripresa è ancora Diakité a siglare la rete del raddoppio. I blu cerchiati sono al tappeto, in rosa, forti del doppio vantaggio, giocano bene, si sono lasciati alle spalle i problemi della regular season. La Samp ci prova ma non accorcia, così è Di Francesco a segnare la rete del 3-0 ma è in offside. Il Palermo gestisce lo score nel finale e non rischia più nulla. Lunedì arriva il Venezia per l'andata della semifinale playoff. Servirà un'impresa, il Palermo però ha risposto presente e vuole giocarsi le sue carte. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buona serata.